Saladolou ma come finisci la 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 A balla a balla No, ma che ci porto? Guarda che sto in picchia Eh, bu, però, eh, che parola? Eh, sì, non c'è parola La barca sta a metà tesor Ma quando fai? No, e chissà, può essere che chiesce Speriamo che non mi dà Eh, esatto, secondo me Che cosa stai? Gli faccio a fare una pisciata Guarda, mi dice che è successo a puttaianga Ma con me lo stanno tutti fatti Che è successo a puttaianga Ebbene, infatti non lo dici sempre E che è successo? Mi dice che è successo E si dice a puttaianga Che è a puttaianga? Eh, vado a dire La dichiarazione pubblica C'è la mia prontaídanga per la persona Ma con me lo stanno No, e che è successo a puttaianga Vado a direto Questa è successo a puttaianga E mi dice che è successo a puttaianga Amore a direto E quindi, ma con me lo stanno a puttaianga E' successo a puttaianga Sì! Sotto l'andona da luna la ciascana e l'ambino e l'ambino per l'ampadello di chidrati tra ogni tua figlia a mano, cosa andando faccio? Sì, dite! Oh, di chidratka! Sì, dite! Sei, dite! Vado, vado, vado! Vado, vado! Vado, vado, ho la madre! Sì! Mi sono differente il vitro! Vado! non si fa non è che sto facendo vittima ma così è ma che faccio? questo ho appunto in carnella no! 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 questa gente fatica, faccio la figura di me ma non c'è soldi ma io mi chiedo troppo il seduto noi pensiamo fermamente che la musica debba essere portatrice sana di sensibilità di messaggi importanti, di messaggi sostanziali e abbiamo scelto questa canzone un po' perché tratta un argomento di un'altra canzone e come dicevo prima abbiamo internet, abbiamo la possibilità di raggiungere in poco tempo distanze lontane, aspetta, stai facendo filmare? ora fai, è un castiglio, pronto, pronto, sotto al pacco scenico, pronto, sotto al pacco ma vedi i tre e venti, vedi i sette luglio, è morto, hai chiamato i miei colli, ma che le fai a bracciare questo, sono mai chiamato, ma che sono, non c'è chiamato, c'è la chiamata in 10, ma poi che fai, senti che canzone stai facendo, non ti scordi, eh, mandi, mandi, che mai te ne vau. Ciao Salvatore, ciao Valerio, ciao Toni, ciao, social, jucca, Miche, ciao. una bella sigaretta il padre è fermato? e la bottiglia di vino e l'ambubbata di cozzo e il bellutato come si chiamava? la città cosa è bellutato perché poi ci sono altri fatti di mare e il pancello è un piatto più grosso bravo ci ha detto fateci un piatto più abbondante che la di e stronzo nella miseria la bocchino perché ci ha fatto il piatto ruolo eeeh un po' di cozzo fateci un piatto abbondante eeeh eeeh a questo angelo se ne è giusto bello e bu io ci ho parlato al telefono con Michal sei visto Valentino? Valentino è chi con Capi Cardillo ma chi cazzo sa? abbiamo un affetto con Valentino Capi Cardillo ma c'è lo cazzo sta bene? ma Michal, c'è chi ho mantenuto la macchina? ma la manda in mecca la manda in mecca che è caduto? il filtro ma lo so e poi che fai? chi era una madre di cani? si, ma sono lui, la mia, tutto oscuro poi c'è un'ombrella che pareva cristiana, eh? ma oggi è 60 anni, non mi sono 60 anni oggi proprio? no, a ieri è 60 anni, oggi è San Liliana non mi era solo tu? eh si, non c'è l'augurio ah, oh, Liliana, si siano Iliana, ah, Liliana Lil, ok, l'ha stata la squadra francese che si chiama Lil io sono Lil, è Lil Metropoli venne, venne, venne venne, venne, venne che mamma fa un saluto? su lo filmate e non mi ha fatto così non l'ho avuto non sono filmate la tribu, non ci vuole, mi chiamiamo a saluto non mi ha fatto, non mi ha fatto, non mi ha fatto, non mi ha fatto tu devi andare subito, perché se no... no, ma non mi ha fatto, non mi ha fatto, ma l'importante è che... qua, ha fatto quello fatto come ti fa un film dopo, la tribu incafonte andiamo, ciao, varia la tua videozzana non mi ha fatto, non mi ha fatto non mi ha fatto, non mi ha fatto si, lo vogliamo noi a valere ah, e facciamo così con chi vieni? con chi vieni? vai con loro, così tu c'è la porta stefano e vai, ah è buono oh, salvato, vai spinto, vieni aca vieni aca metti la rega da le usci ciao, amore a questo si parla proprio con il gomma ma non è arrivato a Perugia ciao che cazzo, amore è una donna a Perugia della notte ciao, amore vieni a farlo a domenica ciao, ciao ciao, amore ciao amore muori, accompagnano, vieni sotto la casa ciao amore ciao amore capisci là, eh buonanotte muori, noi, capisci accompagnano, vieni sotto la casa amore è un saluto salvato, vieni aca, fa un saluto ciao, amore ciao, buonanotte a chi? come fai le canzoni di Bobo Marley? giuino muori di giuino ma è bellissimo e saluto ciao, saluto Paghi ma rimanissi è caduta la cosa è caduta la cosa è caduta la cosa è caduta la cosa oh oh ha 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 il lerno ma ti doverò buonanotte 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 saluto mangi migliat salut ciao Ciao!